a Gesù io mi arrendo, tu a lui cuore do. Voglio crederlo e amarlo, vive sempre accanto a lui. Io mi arrendo, no. Io mi arrendo, no. Tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo, no. Tutto a Gesù io mi arrendo, ai suoi piedi voglio andare. Lascio il mondo, i suoi piaceri, oh Gesù, portami a te. Io mi arrendo, no. Io mi arrendo, no. Tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo, no. Tutto a te ora mi arrendo, accetta la mia fede. Prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altare. Io mi arrendo, no. Io mi arrendo, no. Tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo, no. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo privilegio che abbiamo ancora una volta di stare dinanzi a te, a cantare questo cantico della vita, Padre. Solo a te ci siamo arresi, solo te hai preso cura di noi, sei solo te ci hai nutrito, Padre, e sei te che ci hai portato fino qui, Padre Celeste. Mentre siamo radunati, lasciamo la terra nelle tue mani, Signore Gesù Cristo. Possa tu, nella tua benevolenza, parlare ai nostri cuori, guarirci delle nostre malattie, Padre, e che la gloria e l'onore sia soltanto a te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Leggeremo nel Genesi capitolo 43. Genesi 43. Leggiamo dal versetto 29. Genesi 43. Leggiamo dal versetto 29. Giuseppe alzò gli occhi, vide Beniamino, suo fratello, figlio di sua madre, e disse: e questo è vostro fratello più giovane di cui mi avete parlato?
Poi disse a lui: Dio ti sia propizio, figlio mio. E Giuseppe si affrettò a uscire perché si era commosso nell'intimo per suo fratello. Cercava un luogo dove piangere. Entrò nella sua camera e pianse. Poi si lavò la faccia e uscì, si fece forza e disse: portate il pranzo. Fu dunque portato il cibo per lui a parte, per loro a parte e per gli egiziani che mangiavano con loro a parte, perché gli egiziani non possono mangiare con gli ebrei, per gli egiziani è cosa abominevole. Ma essi si sedevano di fronte a lui, dal primogenito, secondo il suo diritto di primogenitura, fino al più giovane, secondo la sua età. Essi guardavano l'un l'altro stupiti. Giuseppe fece loro portare delle vivande che aveva davanti a sé, ma la porzione di Beniamino era 5 volte maggiore di quella di ogni altro di loro. Bevero e stettero allegri con lui. Amen. Che Dio possa benedire ognuno di voi. Amen. Mentre siamo nella sua presenza per ascoltare la sua parola. Sappiamo tutti noi e siamo consapevoli che l'unica via che abbiamo è la via della parola. Perché Gesù Cristo ci ha detto mentre era sulla terra: io sono la via e la luce, e questo noi lo crediamo. Ha detto: io sono la via e la verità. Chiunque vuole andare dal Padre deve passare per Lui. Ed è per questo che veniamo tramite la via che la parola ha posta dinanzi a noi. E siamo anche consapevoli che ogni giorno della nostra vita, mentre noi camminiamo, sappiamo che la luce va più avanti, perché ogni passo che noi facciamo, la luce diventa ancora più chiara. William Branham dirà che lo stesso sole che abbiamo avuto in inverno è lo stesso sole che abbiamo in estate, solo che è ancora più forte. Dunque è lo stesso Gesù Cristo che ha camminato con Paolo, è lo stesso Gesù Cristo che ha camminato con Ireneo, lo stesso Gesù Cristo che ha camminato con Martino, Lutero, Wesley, Branham, e man mano che i giorni passavano, la cosa diventava ancora più reale. E come l'abbiamo detto, non è che quando diciamo che Dio verrà sulla terra, non è che Lui viene da qualche parte, perché William Branham ci ha detto che Dio è stato sempre qui. Dio non ha mai lasciato la terra e Lui è stato sempre qui, cambiando forma. Solo che alla fine dei tempi, Egli si rivela e fa vedere quello che doveva fare. Non è che Dio ha lasciato la terra, è stato sempre qui, ha sempre cambiato forma, ha sempre preso la forma di un uomo. È stato sempre qui, ma nella semplicità. E abbiamo visto che quando Dio aveva visitato Abramo, non era venuto come qualcuno che aveva una luce potente sulla testa, ma era vestito come la gente dell'epoca di Abramo. Aveva la polvere ai piedi, aveva tutti i vestiti sporchi, aveva il sudore sui suoi vestiti, e per questo che Abramo gli ha proposto, Abramo gli ha lavato i piedi, li ha profumato, e poi gli ha proposto di mangiare. Non era qualcuno di diverso, ma come Abramo l'ha riconosciuto come essendo Elohim, perché ha chiamato Abramo per il suo vero nome, perché tutta la gente che viveva con Abramo, tutti lo chiamavano Abramo, ma 2 giorni prima il suo nome fu chiamato da Abramo a Abramo. E l'unica persona che sa del cambiamento di nome è Elohim. L'unica persona che sapeva che Sarai non è più chiamato Sarai ma Sara è lui, è Elohim. Allora quando lui si è presentato, che cosa ha detto? Ha detto: dove è tua moglie Sara? Allora Abramo ha capito che quello qui non è Dio stesso, è Elohim. E William Branham dirà che Dio ha parlato a Abramo tramite le visioni, nei sogni, ma l'ultima volta che Dio si è manifestato a Abramo l'ha fatto nella carne, e poi dopo di questo Abramo non ha più visto Dio. Non abbiamo sentito più da qualche parte che hanno detto che Abramo ha avuto la visitazione.
perché l'ultima manifestazione è Dio nella carne umana manifestando il segno del Messia. Perché davanti a Abramo ha manifestato il segno del Messia, il segno del discernimento, ed è questa l'ultima visita che Abramo ha avuto. E William Branham ha detto, l'ultimo segno che la Chiesa gentile vedrà è il segno del discernimento. Dopo ciò, la Chiesa gentile non vedrà più niente. L'unica cosa che rimane per la Chiesa gentile, William Branham dirà, è la distruzione. E per questo che tutto questo chiasso che facciamo saltando di qua e di là non funziona, perché l'unica cosa che rimane per il mondo gentile, per il mondo oggi, è la distruzione. Mentre il mondo sta aspettando la venuta di un grande personaggio, il grande personaggio che stanno aspettando è già venuto. Possiamo leggere qualcosa qui? Nell'opuscolo, riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. L'avevo letto domenica scorsa. Che ora è, fratello? Che ora è, ministro? Voglio che voi seguite bene l'enfasi che fratello Branham mette su queste cose qua. Che ora è, ministro? Vedete l'ora del giorno e il segno sotto cui vivete? Riuscite a capirlo? Lo vedete? Sono nell'opuscolo, riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio, paragrafo 81. Leggerò fino al paragrafo 83. Ovunque ora non c'è risveglio. Tutti vogliono un risveglio. Tutte le chiese vogliono un risveglio. Tutti vogliono fare qualcosa per far vedere che Dio è con loro. Ognuno sta organizzando qualcosa. Una settimana di preghiera, 2 giorni alla montagna, facciamo le convention per avere un risveglio, perché tutti stanno cercando di avere un nome affinché dicono che è la loro chiesa che è la migliore. Da noi si fanno i miracoli. Tutti vogliono un risveglio nella loro chiesa e tutti piangono, tutti pregano per questo. Ma Branham dice, seguite bene questa citazione qui, ovunque ora non c'è risveglio, tutti si lamentano, i ministri piangono. Leggevo uno dei più eminenti giornali che arrivano qui in chiesa, un ottimo giornale, e conosco l'editore e conosco le persone. E sono persone devote, davvero per bene, il fratello e la sorella Moore dell'Araldo della sua venuta. Il nome del giornale si chiama L'Araldo della sua venuta, e quelli là che scrivono nel giornale si chiamano è fratello Moore e sua moglie. Uno dei migliori giornali sul campo, L'Araldo della sua venuta. L'Araldo, sapete che cos'è un araldo, no? L'Araldo, una volta... mi ricordo quando eravamo piccoli, quando il capo del villaggio voleva far passare un messaggio, che cosa faceva? Mandava l'Araldo, qualcuno che veniva con qualcosa in mano, un tamburo, e lo suona. Quando comincia a suonare si radunavamo intorno a lui e lui annunciava il messaggio del capo. È questo che si chiama un araldo, l'Araldo della sua venuta. Dunque è un giornale che annuncia la sua venuta. Quel giornale si chiama il giornale della sua venuta, l'annuncio della sua venuta, l'Araldo della sua venuta. E i fratelli lo leggono perché pensano che in quel giornale riusciranno a trovare il tempo in cui egli verrà. E Branham dice è uno dei migliori sul campo, giornali sul campo, l'Araldo della sua venuta. Ma Branham ci ha detto, ma che cosa stampano in quel giornale? Ma non stamperanno altro, a meno che non si tratti di digiunate, pregate, digiunate, pregate, suonate una stromba, prendete. Quanti lo leggono? Lo sapete, lo vedete continuamente. Digiunate, pregate, digiunate, pregate. È tutto ciò che sentite. Digiunate, pregate. Sta per sorgere una grande alba. Sta per accadere una grande cosa. Tutti voi pregate, pregate, pregate. Non è ancora troppo tardi. È l'unica cosa che sentiamo. È l'unica cosa che si stampa. È l'unica predicazione che noi sentiamo oggi sulla terra, nelle chiese. Pregate, domani andiamo negli ospedali.
pregheremo per tutti gli ammalati e saranno guariti, faremo grandi miracoli, faremo questo, digiunate, andremo a fare la campagna di evangelizzazione, portiamo gli opuscoli nelle strade, facciamo tutto quello che facciamo, pregate, digiunate, venite con le vostre chitarre, venite con i vostri... Non ho niente contro, io sto predicando la parola. Ma Branham attirerà la nostra attenzione su qualcosa se voi seguite bene questa citazione qui. Branham dice, è tutto ciò che sentite. Digiunate, pregate, sta per sorgere una grande alba, sta per accadere una grande cosa. Tutti voi pregate, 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 non è ancora troppo tardi. E Branham ora si fa una domanda. Perché lo fanno? William Branham ora si pone nel paragrafo 83. Riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. William Branham ci fanno, ma perché fanno questo? Perché dicono a tutti pregate, digiunate, pregate, digiunate? Perché lo fanno? 2 volte ha fatto la domanda. Perché lo fanno? Vogliono un grande risveglio. Piangono, credendo che ci sia un risveglio. Branham dice, perché lo fanno? Perché lo fanno? Vogliono un grande risveglio. Piangono, credendo che ci sia un risveglio. Sono brave persone. Perché? Cosa hanno fatto? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Essendo cristiani, sentono la pressione dell'ora, ma non hanno riconosciuto cosa è stato fatto. È chiaro? William Branham dice, perché lo fanno? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Dunque non è che non riconosceranno il risveglio della sposa, ma William Branham dice non hanno riconosciuto, cioè al passato, non è così? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Vedete, essendo cristiani, sentono la pressione dell'ora, ma non hanno riconosciuto cosa è stato fatto. Non hanno riconosciuto cosa è stato fatto. Ecco cosa li fa sentire così. Sanno che qualcosa deve accadere. Branham dice, sanno che qualcosa deve accadere. Però, vedete, si aspettano che accada in un futuro lontano, quando è già accaduto proprio vicino a voi. Seguite bene questa citazione qui, fratelli, perché come l'abbiamo sempre detto, tutto è negli opuscoli. E come l'ho sempre detto, noi veniamo qui per farvi ritornare a leggere gli opuscoli con la mente dell'apertura dei sigilli, non con la mente pentecostale. Come l'ho sempre detto, William Marion Branham aveva avuto un linguaggio pentecostale fino all'apertura dei sigilli. Ma quando i sigilli furono aperti, Branham dirà, è proprio diverso di quello che avevo pensato io stesso. Rileggiamo. Branham dice, ma perché lo fanno? Perché dicono alla gente, facciamo le convention, gridiamo, cantiamo. Perché lo fanno? Perché lo fanno? Vogliono un grande risveglio, è normale, vogliono un grande risveglio. Piangono, credendo che ci sia un risveglio. Sono brave persone. Cosa hanno fatto? Perché? Cosa hanno fatto? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Vedete, essendo cristiani, sentono la pressione dell'ora, ma non hanno riconosciuto ciò che è stato fatto. Ecco cosa li fa sentire così. Sanno che qualcosa deve accadere, però, vedete, si aspettano che accada in un futuro lontano, quando è già accaduto proprio vicino a voi. La cosa che stanno aspettando è già accaduto. Il figlio dell'uomo che stanno aspettando è già venuto. Il Messia che Luca 17,30 ha promesso è già adempiuto. Ma loro l'aspettano.
sentono la pressione dell'ora, hanno letto gli opuscoli, sanno che la Russia, il re del nord, deve venire sulla scena. Ma quando è che il re del nord deve venire? E per questo che fratello Branham, prima di dire questo, ha detto: che ora è, fratello? Quando voi vedete il re del nord sulla scena, che lui solo va contro tutti i paesi della terra, perché quasi tutto l'Occidente è contro la Russia, il re del nord, Branham ha detto, Gog e Magog è la Russia che scende e gli americani stanno piangendo. Mi ricordo che quando Putin è sceso in Siria, che cosa Barack Obama ha detto? La discesa della Russia in Siria ci ha fatto perdere 5 miliardi di dollari. Perché tutto quello che hanno investito lì, con un bombardamento, il re del nord ha cancellato tutto. Tutti gli investimenti che hanno fatto in Ucraina, il re del nord ha cancellato tutto. Perché? Non è perché il re del nord nessuno lo può vincere, ma solo che ha ricevuto l'unzione, la benedizione di Dio per fare quello che sta facendo, e nessuno lo vincerà. Perché è un'arma potente nelle mani di Dio per distruggere sia l'America, sia Roma e tutta la terra. Perché la terra pagherà per ogni sangue dei figli di Dio che è stato versato. Perché lo fanno? Perché piangono. Branham ha detto piangono e vogliono risveglio. Ma William Branham dice: da questa parte della terra non ci sarà più un risveglio. È finito. E come l'abbiamo letto al Tempio di Vesta a Roma, quando le lampade sono spinte, ognuno deve andare a casa sua. Non c'è più luce. Tutti a casa. Ma oggi la lampada si è spenta, ma la gente vuole rimanere lo stesso. Non ce la fate, fratelli. Branham prima ha detto: che ora è fratello? Che ora è ministro? E per questo che ho detto l'altra volta domenica, che la persona che deve nascere di nuovo è dietro il pulpito. Perché se il predicatore non è nato di nuovo, aspetterà ancora gli ebrei, aspetterà ancora Israele, che Israele 144.000 devono essere chiamati. Ma William Branham ci ha detto che la stessa generazione che ha visto il figo germogliare non passerà. La generazione stessa, non la generazione futura, ma la generazione stessa che ha visto il figo germogliare non passerà. E Branham ci ha detto che una generazione fa 40 anni, ma i fratelli, per giustificare la loro avventura, ci hanno detto che un rabbino ha detto che una generazione fa 70 anni. E come mi piace sempre dirlo, un rabbino oggi in Israele ha più di 2000 anni di ritardo su di me, per quanto riguarda la parola di Dio. Oggi i fratelli si mettono: un tale rabbino ha detto così, un tale rabbino ha detto così, un tale rabbino ha detto così. No, io non ascolto il rabbino, ma io ascolto perché so che il messaggio che ho qui è talmente più potente del pensiero di qualsiasi rabbino. Amen. Perché lo fanno? Perché vi dicono di piangere? Perché Gesù, quando Gesù Cristo era sulla terra, i farisei hanno detto a Gesù: ma i tuoi discepoli non piangono, non pregano, non digiunano, perché non lo fanno? Che cosa ha detto Gesù a loro? Perché devono piangere? Perché non devono digiunare? Perché devono pregare se lo sposo è con loro? È già lì, lo sposo è già lì. Amen. Perché devo piangere per dire sposa viene? No, sposo viene, è già con me, egli cammina con me. È per questo che vi abbiamo detto che l'unione non è visibile, ma Branham ha predicato l'unione è invisibile. Ma oggi i fratelli stanno aspettando, ve lo dico, piano piano vedete tanti di quei fratelli e sorelle, le vedete tutti con riprenderanno tutti i pantaloni, fra un po' vedete tutti quei fratelli che hanno il zelo, le vedete tutti nelle strade ora, con sigarette in mano. Che ora è, fratello? Come alcuni
dicevano, ma hanno detto che Gesù verrà, ma Gesù non viene mai, torniamo nel mondo. Perché i predicatori hanno predicato male la cosa. Amen. Perché lo fanno? Perché vi mettono in una grande tribolazione. Pregate, andiamo dietro le montagne. Fratelli, dobbiamo digiunare. Perché lo fanno? Vogliono un grande risveglio. Piangono credendo che ci sia un risveglio. Credendo che ci sia un risveglio. Sono brave persone. Perché cosa hanno fatto? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Il risveglio della sposa. Quando è stato il risveglio della sposa? Vedete, essendo cristiani, sentono la pressione dell'ora, ma non hanno riconosciuto cosa è stato fatto. Ecco cosa li fa sentire così. Ecco cosa li fa sentire così. Voglio insistere lì. Ecco cosa li fa sentire così. Ecco cosa li fa sentire così. Sanno che qualcosa deve accadere. Sanno che qualcosa deve accadere. Sanno che si deve essere un grande tempo di miracoli come l'ha promesso Gesù. Sanno che qualcosa deve accadere. Però si aspettano che accada in un futuro lontano, quando è già accaduto proprio vicino a voi. Vedete? È per questo il grosso dei problemi. Quando ho messo la breccia, l'intervallo tra il sesto sigillo e il settimo sigillo, è stato messo proprio lì la chiamata dei 144.000, in modo che quando i 644.000 non sono chiamati, Giuseppe non si rivelava ai suoi fratelli. Perché Beniamino, come l'abbiamo letto nel testo, abbiamo visto che Giuseppe aveva detto ai suoi fratelli, dopo che l'hanno venduto e Giuseppe fu portato in Egitto, come lo avevo raccontato l'altra volta, quando i fratelli di Giuseppe l'hanno venduto per 30 denari, hanno portato il suo vestito, la sua tenda, la sua veste, hanno portato a papà Giacobbe. Hanno detto Giuseppe è morto. Hanno ucciso un animale, un agnello, hanno messo il suo vestito dentro e l'hanno portato a Giacobbe. E Giacobbe ha mandato delle lettere, lo racconto così per far uscire qualcosa, ha mandato delle lettere a tutti i suoi familiari, mio figlio è morto, Giuseppe è morto, magari la zia, il nonno, i parenti di Rebecca, tutti sono venuti al funerale, ma c'era un corpo, c'era una salma, c'era una bara, c'era una tomba, no. Giacobbe non aveva un corpo su cui piangere. Giacobbe non aveva una salma su cui piangere. Tutto questo è un mistero. La tomba. C'è una tomba dove Giacobbe poteva andare ogni giorno per piangere suo figlio. Non c'era. Dove era Giuseppe? Era in Egitto. Il suo corpo era in Egitto. Giuseppe non era morto. Era in Egitto. E in Egitto Giuseppe aveva interpretato il sogno. Le 7 epoche della Chiesa, Giuseppe le ha vissute in Egitto. Cristo, le 7 epoche della Chiesa, Giuseppe le ha vissute in Egitto. Ed è stato Giuseppe che ha interpretato le 7 epoche della Chiesa. A Faraone e la sua corte, a tutto l'Egitto. Perché quando le 7 vacche si sono magre e grosse, si sono presentati davanti al Faraone. Faraone non c'era nessun predicatore in Egitto per poter interpretare quel sogno, ma Giuseppe ha interpretato il sogno. Giuseppe ha detto a Faraone che cosa significavano le 7 vacche grasse e le 7 vacche magre. E allora Faraone l'ha nominato il Signore dell'Egitto e si è seduto alla destra di Faraone. È stato Giuseppe che ha interpretato le 7 epoche della Chiesa. Mentre là, nel suo stesso paese,
i suoi fratelli e suo papà vivevano un tempo difficile. Avevano fame, non avevano da mangiare. Ma Giacobbe ha sentito che in Egitto, del paese delle nazioni, c'è un paese che si chiama, c'è un risveglio, il risveglio del grano. Vi leggo qualcosa qui, nell'opuscolo che Dio mi aiuta a trovarlo, mi sembra che l'ho preso, se lo troviamo qui, Israele e la Chiesa, Israele in Egitto, vediamo un po' se ce l'ho qui, Israele in Egitto. È una predicazione, non mi ricordo l'anno per prenderlo direttamente. Vedo un po' se lo posso. Mi piacerebbe leggerlo, abbiate un po' di pazienza con me, perché bisogna dare il dettaglio di ogni cosa mentre lo facciamo. Lo prendo qua, di qui lo troverò più velocemente. Israele e la Chiesa. Dunque, vediamo un po'. Oh là là, l'ho perso. Datemi solo un minuto che prendo questa citazione qui. Israele in Egitto, vediamo un po' se lo trovo. Perché non me lo dà, Signore Dio? Un attimo, lo devo trovare perché voglio leggere questa cosa qui. Israele e la... mi sembra che non ce l'ho qui. Lo devo avere qui, che scendo un po' qui. E nell'opuscolo Israele e la Chiesa. Oddio. Ok. L'ho trovato qui. Spero di trovare la citazione, perché Giacobbe aveva sentito che c'era del grano in Egitto e ha mandato i suoi figli per andare a comprare il grano. Non riesco a trovarlo, lo leggiamo la prossima volta. Ho cercato ma non lo trovo. È nell'opuscolo Israele e la Chiesa. Dunque avevano, lo trovo ma ho trovato l'opuscolo ma non riesco a, mi prenderà un po' di tempo per trovare questa citazione qui. Israele e la Chiesa, la prima parte. Dunque abbiamo visto che quando Giacobbe aveva detto ai suoi figli di andare in Egitto, per andare perché ha sentito che c'era un risveglio di grano in Egitto, allora egli ha mandato i suoi figli per andare a comprare il grano. E mentre sono andati là, perché devono andare a prendere il grano, e tutti noi sappiamo che il grano è la parola di Dio, penso che voi lo credete così. Amen. E allora mentre sono andati là per comprare il grano, loro non hanno riconosciuto Giuseppe, ma Giuseppe li ha riconosciuti.
Ma Giuseppe non ha detto niente a loro. Giuseppe ha fatto finta di non vederle. Giuseppe ha cominciato a parlare con loro in egiziano. Giuseppe si è vestito come degli egiziani, parlava la lingua egiziana. Spero che lo trovo qui ora. Non so se mi piacerebbe leggere questa citazione qui. Ok, nell'opuscolo Israele e la Chiesa. Paragrafo 182. Ecco Giuseppe, un perfetto simbolo, stare là in piedi mentre i giudei ritornano negli ultimi giorni, alla fine giungono attraverso il millennio, quando i giudei saranno di nuovo salvati. Ed essi guardarono, e Giuseppe, voi sapete come lui era stato mandato laggiù, come Israele mandato laggiù i suoi figli. Essi avevano un po' di grano, stavano morendo di fame. Dunque Israele e i suoi figli stavano morendo di fame. Stavano morendo di fame. Giuseppe aveva interpretato il sogno del re, come lui aveva procurato il grano, l'unico posto nel mondo in cui avevano cibo. Quando Giuseppe aveva interpretato il sogno, è l'unico posto, è là che c'era il cibo, in Egitto. In Egitto, in Israele non avevano più niente. Esattamente la Chiesa di oggi. L'unico, Branham dice, l'Egitto, l'unico posto di cui c'era il cibo, avevano il cibo, è esattamente la Chiesa d'oggi. L'unico posto in cui il cibo spirituale viene distribuito. È chiaro? Amen. Dunque Israele per mangiare deve venire in Egitto per trovare Giuseppe. Ma loro non sapevano che il loro fratello che hanno venduto, il mercante di schiavo l'ha portato in Egitto. Loro l'hanno venduto e si sono presi 30 denari. Quando Giuda ha preso i 30 denari, non sapeva che stava facendo un grande bene alle nazioni. Perché Gesù è venuto da noi e l'abbiamo alzato come il nostro Signore, il nostro Re, il nostro Salvatore. L'abbiamo cantato, l'abbiamo lodato e l'abbiamo messo nel nostro cuore. Ma un giorno Israele ha cominciato ad avere fame. E allora Giuseppe ha interpretato il sogno al re e c'era il grano, l'unico posto dove avevano cibo, esattamente la Chiesa di oggi. L'unico posto in cui il cibo spirituale viene distribuito è il regno di Gesù Cristo. Dunque la Chiesa è il regno di Gesù Cristo. Amen. E per questo che Paolo, conoscendo questo mistero, aveva detto che la salvezza di Israele deve venire da Sion. E Branham ci ha detto che cosa è Sion? Sion è la sposa, la Chiesa. È lì che Israele deve venire a mangiare. E ok, tu potresti andare a prendere qualche vecchio credo di chiesa e recitare alcuni credi apostoli, se qualsiasi cosa tu voglia. Tuttavia, fratello, lo Spirito Santo si posa nella chiesa dei nati di nuovo del Dio vivente. È l'unica dove c'è il cibo. Amen. È l'unica dove c'è il cibo. I giudei lo riconosceranno uno di questi giorni e sono già in cammino. È chiaro? Amen. I giudei lo riconosceranno un giorno e sono già in cammino. Quando Giacobbe ha sentito del risveglio del grano, che cosa ha fatto? Ha detto andate in Egitto, andate a prendere, ho sentito che in Egitto c'è un risveglio, andate a vedere e portateci il grano a venire. E quando sono andati là, Giuseppe li ha riconosciuti. Quando Giuseppe li ha riconosciuti, stiamo parlando di Apocalisse capitolo 7, la chiamata dei 144.000, perché prima di chiamare, prima dell'apertura del settimo sigillo, il settimo sigillo che cos'è? È la venuta del Cristo. Non è che il Cristo, sappiamo che Cristo significa l'unto. Non è che quando Giuseppe si è rivelato ai suoi fratelli, qualcuno è venuto da dietro le porte. Era la stessa persona che hanno già visto già prima.
Ha detto sono io. Quando hanno detto a Gesù, hanno detto mostraci il Padre, ciò ci basta. Non è che Gesù ha fatto entrare qualcun altro, no. Era lui stesso. Amen. Ma era stato sempre lì con loro, in mezzo a loro. Quando i predicatori gli hanno detto, ma dici, se tu sei Messia, faccelo dire. Gesù l'ha detto, l'avete detto voi. Dunque, esattamente la Chiesa d'oggi, l'unico posto in cui il cibo spirituale viene distribuito è il regno di Gesù Cristo. E il regno di Gesù Cristo è la sposa. Amen. Perché sappiamo che il regno di ogni uomo è sua moglie. Tu potresti andare a prendere qualche vecchio credo di chiesa e recitare alcuni credi apostolici e qualsiasi cosa tu voglia. Tuttavia, fratello, lo Spirito si posa nella chiesa dei nati di nuovo, del Dio vivente. È l'unica dove c'è il cibo. I giudei lo riconosceranno uno di questi giorni ed essi sono già in cammino, già al tempo di fratello Branham. Dunque oggi tu stai aspettando qualcosa che ormai è già una storia. Perché è la stessa generazione. E quando i fratelli di Giuseppe sono venuti, hanno visto Giuseppe. Non hanno riconosciuto Giuseppe. Giuseppe ha dato loro il grano. Ma Giuseppe ha detto qualcosa a loro. La prossima volta, voi mi avete detto che avete un altro fratello, vero? Vero? Se volete il grano la prossima volta, quando venite dovete venire con Beniamino. Perché se voi non venite con il vostro fratello, l'ultimo di cui mi avete parlato, non avrete più da mangiare e non vedete manco la mia faccia. È chiaro? Hanno detto sì. E lui, per essere sicuro che devono ritornare, sapete che cosa ha fatto? Si è trattenuto Simeone qui, per essere sicuro che devono tornare indietro. Tutto questo, con la grazia di Dio, svilupperemo tutte queste cose qua. Perché un diamante deve essere tagliato. E quando il diamante è tagliato, è lì che vediamo tutta la bellezza del diamante. Perché un diamante ha valore. Quando lo tirate fuori dalla terra, se lo vedete non vi piacerà. Ma quando si taglia, è lì che si vedono tutta la bellezza di Cristo. Perché Cristo, la parola, deve essere rivelata. E quando la parola viene rivelata in tutti i suoi angoli, è lì che i nostri cuori gioiscono. È lì che William Branham dirà che quando i misteri sono aperti, i cuori tristi saltano di gioia. Allora Giuseppe ha detto, se Beniamino non viene con voi, voi non vedete più la mia faccia. Non vi aprirò il settimo sigillo. La settima tromba non suonerà. Perché se voi leggete la vostra Bibbia, quando la settima tromba è suonata, il regno è passato nelle mani di Cristo. E tutti si sono inginocchiati davanti a Cristo. Ma la sposa, non è che Giuseppe si è sposato dopo, ma aveva già la sposa. Mentre lui si rivelava ai suoi fratelli, allora è arrivato il momento del secondo viaggio. I fratelli hanno detto a Giacobbe, dobbiamo andare con Beniamino, altrimenti non vedremo il capo dell'Egitto. Come faremo? Alla fine ha detto, ok, andate. Noi sappiamo che Beniamino rappresenta i 144.000. Leggiamo un po' qui, Branham dice qui, l'abbiamo letto l'altra volta, nella pagina 37 delle 7 epoche. Ritorniamo ora indietro alla storia di Giuseppe, che incontra i suoi fratelli. Voi ricorderete che i fratelli non vennero tutti. Giuseppe sapeva questo, così insistette che tutti si presentassero davanti a lui, altrimenti egli non si sarebbe fatto riconoscere da loro. Quando Giuseppe era là, quando Gesù era dai farisei, l'avevano adorato i suoi fratelli? No. Lui aveva fatto il sogno che i suoi fratelli si sono inginocchiati davanti a lui. Ma quel sogno si è avverato dove? In Egitto.
In Egitto i suoi fratelli si sono inginocchiati davanti a lui, l'hanno adorato, si sono inchinati davanti a lui. Lui pensava che questo doveva avvenire in Israele, ma è avvenuto dove? Nei paesi dei gentili. Perché là è diventato un grande Signore. E quando sono venuti hanno visto un grande Signore e si sono inchinati davanti a lui. E in Egitto è da questa parte che gli ebrei hanno avuto il grande mistero. Leggeremo tante cose in questo. Branham ha detto tante cose. Ritorniamo ora indietro alla storia di Giuseppe che incontra i suoi fratelli. Voi ricorderete che i fratelli, sono nelle 7 epoche, pagina 37. Voi ricorderete che i fratelli non vennero tutti. Giuseppe sapeva questo e così insistette che tutti si presentassero davanti a lui, altrimenti egli non si sarebbe fatto riconoscere da loro. Finalmente essi condussero colui che mancava, il piccolo Beniamino. Era appunto il piccolo Beniamino, il totale fratello di Giuseppe. Gli altri sono metà, ma Beniamino è il totale fratello. Lui era pulito, era un vergine. Non ha avuto, quando leggeremo fratello Branham dirà che i 144.000 sono come delle vergine, non hanno avuto modo con le denominazioni. Non sono andati nelle denominazioni, non si sono mischiati con le denominazioni, non hanno avuto niente a che fare con i cristiani, i musulmani, no. Sono gente che si sono tenuti da parte con la legge di Mosè. Sono i 10 che hanno fatto che cosa? Che hanno venduto il loro fratello, ma Beniamino no. Beniamino aveva le mani pulite, è vero? Non ne sapeva niente lui di questo. Finalmente si condussero colui che mancava, il piccolo Beniamino. Era appunto il piccolo Beniamino, il totale fratello di Giuseppe, e questo infiammò la sua anima. Quando ha visto Beniamino, la sua anima si infiammò. Questo infiammò la sua anima, e quando il nostro Giuseppe, cioè Gesù, verrà al popolo che ha osservato i comandamenti di Dio e è ritornato in Palestina, la sua anima si infiammerà. Il piccolo Beniamino raffigura i 144.000, i quali sono ritornati in Palestina da tutte le parti della terra per la loro redenzione. Essi saranno pronti per riceverlo. Colui che, conoscendolo bene, è vita eterna. Essi diranno: questo è il nostro Dio, per il quale abbiamo atteso. Allora essi vedranno colui che si hanno trafitto, ed essi grideranno di sgomento. Da dove provengono queste terribili ferite? Come è avvenuto? Essi faranno cordoglio e piangeranno. Ogni famiglia da sé, ognuno a sé. Dunque da mia voglio attirare. Beniamino rappresenta i 144.000. E se Beniamino non veniva con loro, Giuseppe non si faceva vedere. Ma prima che Beniamino viene, ma Giuseppe aveva dato loro il grano. Oh, abbiamo capito che il grano che cos'è? È la parola di Dio. Hanno avuto un po' di risveglio e l'hanno riportato al loro papà, erano contenti. Leggiamo qualcosa qui. Fratello Branham dice qualcosa qui. Nell'opuscolo. Il sestuplice. Motivo della visita di Gabriele a Daniele, paragrafo 73. Poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. Stava parlando di Giuseppe. Osservate, conosciamo la storia. Come mise la piccola cosa là dentro da mandare indietro e agì come se non riuscisse neanche a parlare la loro lingua. Aveva un interprete per l'ebraico, quando lui stesso era un ebreo. E il loro fratello era sceso, non lo conoscevano. I suoi fratelli non sapevano che era lui. Era un principe potente, Giuseppe era un principe potente. E Branham dice, e proprio ora Cristo visita i giudei, guarisce i loro malati e altro, e ancora non sanno chi egli è, quel Messia.
Dove Eli le stava guarendo? In Israele? No, in America. Gli ebrei che venivano nelle linee di preghiera, Branham pregava per loro. Il cancro era guarito, erano guariti tutti. E Branham dice, perché sapete che quando i fratelli di Giuseppe sono arrivati in Egitto, a un certo momento Giuseppe dava da mangiare a 2 gruppi. Lo sapete, vero? Dava da mangiare sia agli egiziani che agli ebrei. E per questo che quando prenderemo la montagna di cui parla Zaccaria, che si è spezzato in 2, vi dimostreremo ancora tante cose nel libro di Zaccaria. E per questo che è bello leggere la Bibbia e leggere anche il profeta e uscire dal pensiero pentecostale. Ma se voi predicate questo messaggio come i pentecostali, con un linguaggio pentecostale, no, non funzionerà, fratello. Meglio che andate a fare riunione con i pentecostali. Come l'ho raccontato una volta, un fratello mi ha chiesto, ma c'è una chiesa lì dove posso mandare i miei fratelli, perché io parlo sempre a loro del messaggio. E ho dato un indirizzo a questo fratello qua e ha mandato la sua famiglia lì. Quella famiglia era pentecostale e come il fratello parlava sempre del messaggio dell'ora ai suoi fratelli, e io gli ho dato l'indirizzo di quella chiesa, che pensa, allora sono andati lì. E poi hanno chiamato dopo i fratelli e hanno detto, ma siamo andati in quella chiesa del vostro profeta che hai detto, ma vediamo che il pastore là dietro il pulpito dice le stesse cose che sentivamo nella chiesa pentecostale. Non c'è niente di diverso. E per questo è la stessa cosa che succede con i fratelli oggi. Hanno la forma, ma il fondo non ce l'hanno. Il contenuto non ce l'hanno. Hanno solo gli opuscoli. Il totale fratello. Branham dice, poi un giorno i suoi fratelli vennero a visitarlo. Osservate, conosciamo la storia. Come mise la piccola cosa là dentro da mandare indietro. E agì come se non riuscisse neanche a parlare la loro lingua. Aveva un interprete per l'ebraico, quando lui stesso era un ebreo. Aveva un interprete, ma parlava l'egiziano con loro. E William Branham dirà, Giove è qui, in America, e parla l'inglese. Non so se i fratelli leggono gli opuscoli. Perché non uscite dal pensiero pentecostale, dal pensiero denominazionale, per nascere di nuovo? Predicatori, devi nascere di nuovo. Inutile che la gente a dire, ah, fratello Frank predica le false dottrine, per questo che siamo andati via. Va bene, ma leggete gli opuscoli. William Branham dirà che i tipi non falliscono. Ritorniamo, prima che Giuseppe si rivela ai suoi fratelli, Beniamino doveva venire sulla scena. Prima che la grande tromba sia suonata, prima che il 7° sigillo sia aperto, i 144.000 devono essere chiamati. E quando Beniamino era venuto, allora che cosa ha fatto Giuseppe? Giuseppe era obbligato ora a rivelare la sua vera identità. E per questo che quando Branham ha fatto uscire la sua vera identità, Branham dirà, molti dei miei amici mi hanno abbandonato. Perché? Branham sta prendendo una posizione. Ah, e gli dice che lui è il Cristo. Il Cristo, chi è Cristo? Cristo è l'unzione. E vi ho detto l'altra volta che William Branham ha detto, Gesù non ha mai promesso, Gesù non ha mai detto che ci saranno dei falsi Gesù, ma ha detto ci sono dei falsi Cristi. Perché sarebbe troppo facile dire falsi Gesù. Qualsiasi persona può venire per dire sono Gesù, ne abbiamo pieni. Ma ha detto falsi unti. Gesù il Cristo, Gesù l'unto. Dunque l'unto che deve venire, Gesù ha detto ci saranno dei falsi Cristi, ma ci sarà un vero Cristo che verrà.
e gli ebrei lo riconosceranno. Allora, quando Beniamino è venuto, Giuseppe che cosa ha fatto? Giuseppe ha pianto. Quando l'ha visto, la sua anima si infiammò, perché suo fratello, stesso papà, stessa madre, il totale fratello, gli altri sono metà, ma lui è totale, hanno una connessione, la stessa connessione. Era un principe potente e proprio ora Cristo visita i giudei, guarisce i loro malati e altro, e ancora non sanno chi egli è, quel Messia. E poi 74 aveva detto, avevano laggiù il piccolo Beniamino e suo fratello minore. Sapete chi rappresenta Beniamino? Questo nuovo gruppo di veri, genuini giudei che si riuniscono ora per formare quei 144.000. Questa razza che sta sorgendo, non questi imbroglioni di Wall Street, no. Quella è ulteriore carne da canone. Quelli non sono giudei. Quelli non sono giudei. I veri giudei sono questi piccoli beniamino che sorgono laggiù e non hanno mai sentito una parola di Gesù Cristo. Sono quelli là che sono, Branham parlava in un altro opuscolo, dice, sono i giudei che sono partiti dall'Iran, dell'Iraq, che non sanno niente, non hanno mai letto il Nuovo Testamento. Il piccolo beniamino che si accoda sempre sulla legge di Mosè. Ecco, quelli sono i veri. E che cosa ha detto fratello Branham? E poi mi fermerò perché la prossima volta... Dunque, quando Beniamino si è presentato, allora Giuseppe era obbligato di rivelare se stesso. Leggiamo quella parte e ci fermiamo, perché lo prenderò l'altra volta. Paragrafo 45. Quando Giuseppe ha visto Beniamino, Genesi 45, voleva trattenerlo. E i suoi fratelli hanno detto, non lo puoi trattenere, perché se tu lo tratteni qui, papà morirà. Dobbiamo ritornare. Allora Giuseppe, versetto 1, allora Giuseppe non poté più contenersi davanti a tutto il suo seguito e gridò, fate uscire tutti dalla mia presenza. E vi leggerò dove fratello Branham ha detto, ho incontrato gli ebrei a casa di Agam Bright. Voi non eravate lì, perché prima che ha detto, allora Giuseppe non poté più contenersi davanti a tutto il suo seguito e gridò, fate uscire tutti dalla mia presenza. Nessuno rimase con Giuseppe quando egli si fece conoscere dai suoi fratelli. Alzò la voce piangendo. Gli egiziani lo udirono e lo udì la casa del faraone. Giuseppe disse ai suoi fratelli, io sono Giuseppe. Mio padre vive ancora, ma i suoi fratelli non gli potevano rispondere, perché erano atterriti dalla sua presenza. Giuseppe disse ai suoi fratelli, vi prego, avvicinatevi a me. Quelli si avvicinarono e gli disse, ed egli disse, io sono Giuseppe, vostro fratello, che voi vendeste, perché foste portato in Egitto. Ma ora non vi rattristate, né vi dispiaccia di avermi venduto, perché io fossi portato qui, poiché Dio mi ha mandato qui prima di voi per conservarvi in vita. Dunque, fin tanto che i 144.000 non saranno chiamati, il settimo sigillo non sarà rivelato. Ma ora il settimo sigillo è rivelato. Dove hanno chiamato i 144.000? Voi conoscete la carta d'identità dei 144.000? Conoscete anche la carta d'identità della sposa? Tutti noi crediamo che siamo membri della sposa, camminiamo per fede, non è così? Non abbiamo visto. Quando hanno chiamato i 140, chi ti ha detto che tu... fratello Frank ha predicato che il rapimento è già... Un fratello che ha camminato con me per tanti anni è andato a dire sì, i pastori gli hanno detto no, altri pastori gli hanno detto. Tu lo sai che quando Gesù è risuscitato ha fatto 40 giorni sulla terra.
Dunque anche noi, dopo la risurrezione, dobbiamo fare 40 giorni sulla terra prima di salire. Sì, sì. Quando i santi sono risuscitati, li ha visti. Vi porterò una predicazione su come Branham abbiamo visto i santi e li abbiamo salutati tutti. Vi farò vedere negli opuscoli. Tutte queste cose qua sono negli opuscoli. Dipende di quello che voi chiamate la risurrezione. Dipende di quello che chiamate la salutazione dei santi. E come si vedono i santi. E che cosa voi chiamate i santi. Tutto questo. È per questo che Branham ha detto nell'opuscolo Dio incompreso. Se voi non avete afferrato qualcosa, meglio non andare a dirlo. Ma oggi molti ci hanno detto amen, poi dopo domani hanno detto che è falso. Perché? Perché non erano veri. Erano dei Giuda che hanno camminato con noi. E man mano che andiamo avanti, i colori usciranno. Ognuno farà vedere il suo colore. E siamo contenti. Amen. Perché sapete perché? Perché la piramide non è larga. Man mano che, come noi siamo venuti alla fine, deve essere stretto. Noi dobbiamo essere tanti. E per questo che se rimaniamo anche uno solo a Piacenza, non mi dispiacerà. Perché vogliamo i veri che credono. Era un principe potente. E proprio ora, non è ora che io sto parlando, al tempo di fratello Branham. È Branham che pregava per gli ebrei. È Branham che pregava per loro e Dio guarisce i loro malati. Non ero io. Non è qui, in quest'ora, nel 2024. Ma questa cosa è successo in America al tempo di fratello Branham. E Branham dice nel 7° sigillo, paragrafo 186, Branham dice è la stessa generazione che ha visto il figo germogliare che non passerà. Una generazione fa 40 anni, fratelli. Dunque, la mia predicazione qui è per farvi capire che se Beniamino non era, se i 144.000 non fossero presenti, non ci sarà mai l'apertura del 7° sigillo. Cioè Cristo non si rivelava. Cioè Giuseppe non si... Se Beniamino non veniva, voi dovete credere nella matematica di Dio. Giovedì o domenica prossima leggeremo una visione di fratello Branham per farvi vedere come funziona la matematica di Dio. Perché Dio va nella matematica perfetta. Dio non fa le cose per disordine. Dio segue una linea. Se manca qualcosa, la cosa non si adempie. La cosa deve essere in quell'ordine. Se Beniamino non veniva, se i 144.000 non sono chiamati, il 7° sigillo non era aperto. Cioè Giuseppe non si rivelava ai suoi fratelli. Che Dio vi benedica. Lo prenderemo l'altra volta. Benedetto siai legame che ti unisce in Cristo Gesù, il santo amore, l'amore divino che versa lo Spirito in noi. Sì, Padre. Grazie per la tua benevolenza, Padre. Grazie per la tua parola. Se siamo domani, Padre, ci raduneremo ancora. Canteremo i tuoi inni e ascolteremo la tua parola, Padre. Mentre lasciamo ogni cosa nelle tue mani, lascia, Padre, ti prego, che i miei fratelli e le mie sorelle possano ritornare a prendere gli opuscoli, a prendere la Bibbia, a sedersi e a studiare queste cose come l'ha raccomandato il tuo profeta. Lascia che questo violino che fu suonato da un maestro possa farti riconsiderare il violino che noi abbiamo trascurato, Padre.
Aiutaci, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.